Una famiglia di pazzi Dudu, non sei stanco? È un anno che fa del racconto Ma che fai? Una curiosità Che stai muta? Mi fai a assaporare? Cataclisme, bomba Basta, zitta, fammelo fare a me, mamma Carmelina Le devo dire io, il racconto è mio, va bene? È Santa Lucia Andrà sulla tale della chiesa La regina della Sicilia Abba te cominciè, tuo cugino E non ho paura di pagare all'altro il mondo per questo mio delitto Per poter vivere, vendeva il suo corpo Ah, una putana Carmelina Ega, voleva sapere come finiva l'anello Lasci No Mi sentivo sola e sono venuta a pregare Ancora sta pagiando Ta sta remuta Nella casa del signore bisogna aver rispetto Sottovoce Sottovoce Sottovoce, come faccio? Questa già è scimonita, sottovoce Senti, te la racconto sottovoce Ti assolvo da tutti i tuoi peccati Il papa saprà proteggerti Io, Mario Minniti Garantisco per lui Ducchino, che fine fece questo arabo? Domandamelo Ducchino, che fine fece questo arabo?